Ciò che è rotto verrà riparato. L'ordine ti ha abbandonato. Sono la lama dell'alba. Chi è rotto nello spirito si sgretola facilmente. Solo dentro la luce impariamo a conoscere l'amore. La morte ha dato unità al tuo spirito. L'universo ha bisogno dell'ordine. La luce rivela la verità. Resterà solo la luce. Il caos si ritira. Come dovrei salutarti? Con silenzio e lacrime. Rifugiati nella morte. Io porto l'alba. La paura ti ha tradito. Accetta la luce. C'è ordine nella mortalità. Ordine e virtù guidano la mia lama. Cos'è il caos se non un appello all'ordine? La luce rivela i limiti dell'oscurità. L'alba trionfa. Perché la spada logora il fodero. E l'animo logora il petto. Sei pericoloso. Ma io lo sono di più. L'universo attende e trema. Tutti si piegano prima o poi. Non puoi infrangere la luce. C'è del dubbio dentro di te. Tutti si piegheranno alla luce. La mia verità è infrangibile. Nessun demone può resistere alla luce. Trova la sicurezza o cadrai. Hai scelto da che parte stare. Ma hai sbagliato. La luce triunferà. La loro fede vacilla. La forza è nell'unione. Liberazione dall'oscurità. Ti libererò dal caos. Cos'è il caos se non un appello all'ordine? Ordine e caos allineati? Il caos ci divide solo per un istante. Non di nuovo. Ok, meglio. Ordine e luce. L'alba arriva per tutto. Io sono la quiete. Le anime spezzate sono le più pericolose. Io vivrò. Tu ti piegherai. Ecco la redenzione. Confondi il caos con la libertà. Non possono nascondersi dalla luce. Ti attende un'eternità senza speranza. Dissolverò l'oscurità. Lo troverò. Temi i vincoli. Temi l'amore. La luce non ha bisogno di te. Senza l'ordine, l'universo non è nulla. Gioite nella luce. Conosci il nemico. Conosci la sua lama. Lui è il padrone di se stesso. Ma anche il suo schiavo. La tua sicurezza vacilla. Il disordine implorerà il perdono. Illuminando il caos non resta nulla. Perché mi cerchi se non vuoi essere una cosa sola? Il caos diventa ordine. Il movimento si fa immobile. Vaghi perduto nella tua stessa oscurità. La notte eterna si ritira il mio cospetto. La mia lama. La mia promessa. Il tuo caos è irrazionale. Non esiste il grigio. Solo il bianco e il nero. La luce nutre la mia anima. La luce conquista tutto. Ti rifugi nell'oscurità. Basta parole. Che sia la lama a decidere. La mia lama squarcerà l'oscurità. Lascia che ti salvi. Io sono la tempesta. L'espressione più nobile è la civiltà. Combatti. È più freddo il tuo bacio. Le risate ci elevano sopra l'oscurità. Il caos è una prova passeggera. Nulla di più. Hai paura della luce? Bene. La luce raggiunge tutto. Ieri il buio. Domani il risveglio. Frena la tua convinzione. Il demone vuole distruggerti. Il caos genera caos. Eia! La notte nasconde le debolezze. Cia! La luce nutre la mia anima. Non mettermi alla prova, demone. Cedi alla luce. L'oscurità perisce con la mia spada. E tutto quel che vedi meglio, in tenebra e luce. Nessun demone può resistere alla luce. Il futuro è immerso nella luce. Il nostro conflitto forgia l'esistenza. Non vaghi più senza meta. Quanto è intensa la sua oscurità. L'alba rivela tutto ciò che è nascosto. Iia! L'ombra mi teme. Le risate ci elevano sopra l'oscurità. Questa è spada. La mia anima. L'ordine tempra tutte le anime. Con certezza trionfiamo. Evoca il tuo coraggio. Nulla dura per sempre. Il suono e la furia svaniranno nel nulla. Voliamo con ali di luce. Iia! L'universo attende l'assoluzione. Iia! Prego. Iia! L'ordine offre rifugio. Io sono l'ordine. La ragione colpisce le emozioni. Con la mia spada, la perfezione. Trionferemo insieme. Non siamo soli. L'oscurità non mi avrà mai. La tua debolezza è la mia forza. La virtù ci unisce tutti. Inizia l'alba di una nuova era. Ha! Seguimi e vinci. La vera forza nasce dalla convinzione. L'oscurità mi ha ingannato. La pagherà. Nessun demone può resistere alla luce. Iia! Una schiera dorata alle mie spalle. Ti domerò. Dobbiamo solo aprire gli occhi davanti alla luce. Ogni ombra crolla al mio cospetto. Strapperò l'oscurità dal tuo cuore. Ha! Mai pentirsi di ciò che va fatto. La tua fiducia è stata sciocca. Mi ergerò sopra le tenebre. Cerca la pace nella luce. Il caos ridurrà la tua anima in cenere. Dalla convinzione nasce la luce. La tua determinazione vacilla. Le tue parole riecheggiano nel nulla. Il mondo attende l'incrociarsi delle nostre lame. Non attenderà a lungo. Il caos non vuole amici. Vuole l'annientamento. La sfiducia rovina lo spirito. Ci incontreremo di nuovo. Scappa! Mostro! Le fiamme riusciranno a bruciare la tua paura. Le nostre lame sono una cosa sola. Il caos non ti affligge più. Arrenditi all'armonia. Si piegherà davanti alla luce. L'alba disperde la notte. Sei sopraffatto dall'emozione. Dal nulla emergeranno sempre luce e tenebra. Io sono qui. Io non mi spezzerò. Portateli a me. Portiamoli verso la luce. L'universo piange davanti alla perfezione della luce. La lama scintillante è la mia anima. Non è finita. Sono l'occhio del ciclone. Gioiosa è la vita nella luce. Sarai perduto nell'oscurità. Un intento spezzato è letale. L'oscurità è il piacere degli stolti. Conosci la luce. L'armonia è la verità che tutto lega. La tua libertà non ha senso senza di me. La perfezione della luce mi guida. L'oscurità è fuggita. La luce prevale. Non si opporranno al mio volere. La speranza non ha bisogno di scudi. La discordia diverrà armonia. Non è forse tutto un'ombra il passato. La luce sta arrivando. È giunta l'ora. Tu e io veniamo da un tempo senza alcun ricordo. Un ricordo è tutto ciò che sarai. Danziamo, demone. Una nuova luce risplende su questo mondo. Un'altra ribellione da soffocare. Dona la tua anima alla luce. La disperazione è il colore dell'oscurità. Il conflitto è il nostro unico destino. La luce non temi l'oscurità. La luce è definita dall'oscurità. Sparisci, demone. Fede nella luce. Dominerò la sua legione del caos. Puoi negare la tua desolazione? La tua anima è nuda. La mia fede è assoluta. Hai abbandonato la tua anima per l'oscurità. Illuminerò il cielo con la mia lama. L'ordine rivela le opportunità. L'universo piange davanti alla perfezione della luce. La luce non temi l'oscurità. Insieme umilieremo l'universo. Tutte le strade portano alla luce. Chi vive nell'ombra non può sognare la luce. L'oscurità svanisce. Esporrò la sua debolezza. Tutti si inchinano davanti alla luce. Lotta contro l'oscurità. L'alba trionferà. Affrontare le avversità è il primo passo sul cammino verso la verità. L'ordine conquisterà tutto. Lo scarso senso dell'umorismo è segno di un'anima cupa. Io sono il respiro. Non di nuovo. Ok, meglio. Il caos inganna. L'ordine è verità. La battaglia è il mio destino. Adesso questo cuore ha cessato di battere. La luce è eterna. Tutto deve avere una fine. Il caos offre un'illusoria libertà. Non mi pento di ciò che va fatto. Affronta le tue paure. Affronta me. Combattiamo come una cosa sola. Il tuo vero io si nasconde dietro a un muro di dolore. L'alba sta arrivando. Tutti vedranno. L'ordine eleva tutti verso la luce. Sono la luce che conquista. L'oscurità ti annebbia la mente. Ti ho salvato dall'oscurità. La mia convinzione è letale come la mia lama. Non sanno che ti ho conosciuto. Che ti ho conosciuto troppo bene. Metti da parte le tue ombre. Ah! E l'oscurità discende nella tua anima. Ah! Hai bisogno di me. Tutti conosceranno la luce. Io so cosa sono. La lama non perdona. Mi muovo nella luce. Ah! Sarà una visione di luce a redimerci. Mi illumino d'immenso. Non di nuovo. Ok, meglio. L'ordine rimane intatto. Ah! Yeah! Sono la luce che squarcia la notte. Ah! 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 Rinforza la tua convinzione. Ah! Lo scarso senso dell'umorismo è segno di un'anima cupa. La libertà va conquistata. L'universo desidera l'ordine. Demone, il momento è giunto. Sto aspettando. Io ti assolvo. Non mi pento di niente. si nascondono dall'ordine. L'universo è sbilanciato. La luce unisce tutte le lame. La luce non teme l'ombra. Ti libererò dalla paura. Il mondo è in equilibrio sul filo della mia lama. La luce non teme l'oscurità. La vita è dovere. Gioite nella luce. I codardi sono i primi accadere. Decidi chi sei. Ciò che il fuoco non consuma, consumerà il fuoco.